Vieni fuori di qua, non spaventare Non andare su, dici Sono tutte lì sotto il muro Salta anche molto salterino, sarà una paffuta iridea Lo faccio come un masano Si si che detreggia, non fare stupido Non fare stupido ma Appoggia appoggia Non rompere la canna mia Soprattutto per tua Ok. Ora facciamo il maconato con la camera Oh Quella Ecco Soprattutto con la camera Grazie a tutti. Grazie a tutti.